ARIDE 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 Non riesco a togliarmi una dalla testa, ben voglio. Ben voglio, c'ho un sacco di figa in giro. Se mi voglio lei, capisci? Mercuzio, fidati, c'ho un sacco di figa. Non è vero. Mercuzio, ben voglio. Andiamo ad una festa? Non ho voglia. Mercuzio, ben voglio. Guarda quella lì, è carina. Ma chi? Quella lì, dietro al Paride, Giulietta. Signor Capulè, signor Montelli, non sposerà mai mio figlio, sposerà mai mio figlio. Tutta questa storia, anche l'amore, tutto gira intorno a Paride Che non è amato, poi è morto, non è amato neanche morto, papà Paride Ti pare poi che a Paride neanche è morto, ogni volta una lapide Romero Paride, ma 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 Paride Romeo uccide in un duello e danno che la rimorba di stupide perché si può male da morire ma morire da amore, no Paride Grazie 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 Grazie